Mi smarrisco in quest'azzurro cristallino che sorge come speranza nuova. La sua luce divina è quella del mattino, fresco e silenzioso, che porterà con sé le ultime ombre della notte che schiariranno nel viaggio delle ore, dei minuti, degli istanti. Vivere dovrà essere una cosa seria e vera, come ogni esistenza che riprenderà la fatica e penetrerà il segreto più profondo con umiltà, pensando di scorrerci dentro, farne parte autenticamente, come sangue vivo, granello di sabbia, impresa eroica, trionfo.